Luna sta trascorrendo il weekend con nonno e nonna. Le hanno comprato il palloncino, tanti giocattoli e belle passeggiate. Con quella tutina tutta imbottita è davvero uno splendore. Fa molto freddo a Milano, come del resto in tutta Italia. Buon weekend Luna a te e ai tuoi nonni. Grazie a tutti.